pensato un'imprecazione, qualcosa del genere. È stato svegliato alle 4 del mattino da una telefonata della questura di Padova. Federico De Zorzi, lo studente di Pordenone, che è un vero e proprio miracolato dello scoppio dell'appartamento di via Tiepolo a Padova. Questione di poche ore, poteva essere una strage. La fuga di gas ha ridotto a brandelli le mura della casa, gli arredamenti, gli oggetti personali degli studenti. Lui, che studia ingegneria meccanica, aveva trascorso la maggior parte del tempo da ottobre fino a Natale proprio in quell'abitazione, ma la notte del 6 gennaio si trovava fortunatamente a casa a Pordenone. Non era quindi nel quartiere Portello di Padova, così come gli altri 7 ragazzi che abitavano nella bifamiliare crollata dopo l'esplosione. Si sono sentiti però loro al telefono, poche parole, oggi poi un incontro. Ci siamo detti le cose più banali, adesso vediamo un attimo di sistemare la situazione. Niente, non so, mi posso limitare a rispondere alle domande, non ho inventiva. Una piccola fuga di gas che si è protratta per diversi giorni, questa è la causa della deflagrazione. Federico sarebbe rientrato ieri, mai avrebbe immaginato una cosa simile e ora è ancora tutto da capire. No, non so nulla, in realtà mi hanno solo detto quando mi hanno chiamato quella notte e poi non mi hanno più aggiornato su niente. La Procura di Padova ha aperto un fascicolo per comprendere quali potrebbero essere i responsabili. L'abitazione, costruita 50 anni fa, era regolarmente manutenuta dal proprietario.